Partito! Mamma mia, questi portieri che parlano! Ehi, papà! Ehi, papà! Ehi, papà! Papà, ce che mi dovessono? Più il contato? Noi, papà! Ehi... No! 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 Dai! Dai dietro! No! No! Dai manchi! No! Vai faccio un scap! No! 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 Grazie Grazie Bella E cazzo non l'ho preso Buongiorno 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 Bessere Sì Sì Chi Chi Si Dai Dai Stai Se non la fanno Se non la fa e gol! e gol! guarda Andrea! arriva, arriva, andrea! ancora, ancora, 3, 3 araccio, bravo! se vuoi! tolo, tolo! me che c'è, me che c'è no, no, no va lì bravo! ma questo, con quel tocchetto! bravo! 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 boooolla! applausi mai per gli avversari bravo, papà! bravo! bravo! bella! Davvero, tem hop! E' salamanico! dai, che te la da... solo ha fatto proseguire Sì unazz instead non fa R days Oh! Oh! Tadà! Oh! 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 Vai qui c'è! Giù un volo! Oh! Oh! Chi va mi faccia! Chi va mi faccia? Oh! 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 Buono! Buono! Buono buono! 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 Bravo Niko! Dai Tosco! Dai scenditi! No! No! Dai! Dai Rubel! Dai vacci Rubel! Dai vacci Rubel! Vacci Rubel Pascio! Uuuu! Uuuu! Mamma mia! Dai vacci Rubel! Dai vacci Rubel! Dai vacci Rubel! Benissimo! Dai vacci! Dai vacci! Dai vacci! Dai vacci ... Dai! Uuuu! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.